Basta calzare la voce. Seduta del Consiglio del giorno 20, l'appello da parte del segretario comunale. Allora, Ragazzini Luigi, Presente. Capocchi Franco, Cerone Elio, Arezzini Enrico, Benzi Elisabetta, Rossienio, Piccini Enzo, Bechini Samuele, De Muro Antonio, assente, Sacchiana assente, Venterberto assente, Baffo Luciano assente e anche Sbroli Manuela, vero? È presente l'assessore Sandasciani e la Ovviamente all'ordine del giorno comunicazione del sindaco, non ho nessuna comunicazione da dare, questo è il Consiglio comunale prettamente tecnico, in quanto di nuovo dobbiamo fare una delibera per la Corte dei Conti per l'approvazione di misure correttive quindi una rettifica. Anche gli altri punti sono risultati dall'amministrazione del 2015 rendicontazione. Al terzo punto ci abbiamo infinisce il discorso della gestione associata per il discorso della sanità, gestione della sanità, è una delibera che noi prendiamo fatta da ognuno dei comuni e quindi la facciamo nostra insieme agli altri comuni. Quindi lascio la parola alla Regione del Basta per la delibera dei Corte dei Conti, che la illustra brevemente. Come ricorderete, nella seduta del 27 di marzo noi abbiamo approvato le misure correttive relative al rendiconto 2014, prevedendo individuando un maggior disavanzo di 113.000 euro e prevedendo di coprire questo maggior disavanzo in 27 anni. Ora, per quel che riguarda il calcolo del maggior disavanzo, dall'analisi di alcune risposte date dalla Corte dei Conti ad altri comuni su progetti navighi al nostro, ci siamo accorti con il revisore che l'orientamento della Corte era quello di non riconoscere la possibilità di dilazionare il maggior disavanzo per 27 anni per la quota che nasceva direttamente nell'esercizio 2014. Quindi abbiamo rideterminato la quota del 2014 che era 18.000 euro e abbiamo provveduto a dare atto che i 18.000 euro sono stati assorbiti direttamente nel 2015 e di spalmare in 27 anni i 95.000 euro per 3.500 euro all'anno circa. Quindi praticamente l'impatto effettivo sull'ente è l'impatto meno vincolante, perché invece di vincolare 4.100 euro all'anno ne siamo obbligati a vincolare solamente 3.500. È necessario prendere questa delibera per poter rinviare alla Corte dei Conti prima che ci sia l'udienza di convalida questa correzione, proprio per andare incontro agli orientamenti che sono emersi da delibere fatte nei confronti di altri enti. Quindi, questo è qua. Allora, per il come stavo parlando con i OM qui, vi rendete conto che tra 27 anni di età, a quei tempi, Paragini, il sindaco che è sepolto, il cimitero, 27 anni. Un quale cimitero? La marciata, io ho dato la marciata non doveva dire, isolato come Napoleone un'altra volta per sempre. All'Elba Siciliana? Io non te la sentito. Spero Spero non al lavoro, però l'ho sentito. Immediatamente esecutiva che prova. Oppure le scientifiche. Terzo punto, risultati dell'amministrazione anno 2015 e rendicontazione. No, ce ne siamo. Completato, visto che siamo dovuti tornare in consiglio, abbiamo colto l'occasione per modificare, prima che ci venga chiesto, anche il risultato dell'amministrazione del 2016, prevedendo di vincolare anche nel 2015
2015 quel fondo per facilità potenziali che avevamo creato nel 2014. Siccome noi i debiti fuori bilancio relativi a queste facilità potenziali abbiamo fatto nel 2016, quindi per tutto il 2015 sono stati comunque presenti, abbiamo ritenuto di opportuno applicare questo vincolo anche nel 2015 in modo che si spera non si debba poi andare a fare misure correttive successivamente, come è successo nel 2014. Quindi da ciò viene che l'avanzo libero del 2015, anziché i 300.000 euro che era stato deliberato, si riduce a 199.881 euro. Però sempre di avanzo libero, mentre quello per gli investimenti, che si poteva dare per gli investimenti rimane confermato in 520.000 euro. Chi approva? Immediatamente esecutiva. Quarto punto all'ordine del giorno è cessazione di gestione associata sociale e attivazione di gestione servizi educativi da parte dell'Unione dei Comuni. Questa ne parla Pietro, con tutta la delibera di indirizzo fatta dall'Unione dei Comuni. Cioè, siccome viene cessata una parte, viene presa da ovviamente, infatti, come dice il sindaco, con questa delibera noi si prende atto del fatto che l'Unione dei Comuni cessa, anche ha cessato dalla data del 1° di aprile del 2017 la gestione dei servizi sociali e dei servizi che erano stati precedentemente gestiti dalla salute, rimandando ai comuni la gestione di questi servizi. A questo punto il comune di Biancastagnano, il comune dell'area, riprende i servizi sociali e approva uno schema di convenzione per la gestione dei servizi assistenziali tramite l'azienda ASL della zona sud-est. Infatti tutta questa manovra è nata proprio per la bonifica delle zone sociosanitarie che hanno visto l'accorpamento delle zone amiatine con le zone della sud-est della provincia, quindi Sartano e Valdivia. Chi approva? Immediatamente esecutiva anche questa. Bene. Buona serata, consiglio